Con Mister Leoni al termine della vittoria del suo Arezzo 4-0 qui al Comunale di Tavagnacco, una partita inchiodata a reti bianche nella prima frazione e poi nel secondo tempo cosa è cambiato? Allora, sì, nel secondo tempo probabilmente abbiamo cercato di più di giocare in ampiezza per andare ad attaccare la profondità, però devo dire che la squadra ha fatto una bellissima partita dal primo minuto di gioco e quindi sono molto contenta delle ragazze, credo sia stata la nostra miglior partita da inizio di quando ci sono e quindi faccio i complimenti alle ragazze. Lei diceva proprio da quando è arrivata lei qui sulla panchina, ovviamente abbiamo visto anche oggi in campo tante giovanissime, con la salvezza acquisita, questo da una mano, ma la sinergia con la formazione della primavera è importante per questo Arezzo. Sì, è importante secondo me per tutte le squadre, principalmente perché primavera si deve formare i giovani per la prima squadra e secondo me noi ci siamo riusciti con questo intento in questa società e niente, devo fare diciamo gli auguri e anche i complimenti a un'altra entrata che ha esordito, Penny Torres 2007 ed è entrata benissimo, quindi sono contentissima di lei. Le altre ragazze che sono entrate comunque giovani e ormai sono collaudate con questa squadra, ma devo fare anche i complimenti alle ragazze tra virgolette più veterane perché hanno accolto queste ragazze giovani in maniera splendida, quindi complimenti a tutto il gruppo. La salvezza, come detto, è risultato minimo acquisito. C'è però un po' di rimpianto forse per la classifica guardando i dati, dato che si parla di una difesa che ha subito pochissimo, se si paragona per esempio con un Chievo e con un Hellas che stanno molto più in alto in classifica, l'attacco però ha prodotto poco. È su questo che bisogna lavorare? Sì, sicuramente è su questo, infatti già da questa settimana abbiamo cercato di incrementare di più il lavoro sull'attacco e credo che ci siamo riusciti perché 4 gol ancora non l'avevamo mai fatto in una partita, sempre da quando ci sono io, quindi sotto questo aspetto sono contentissima. È anche vero che da inizio campionato mancano 6-7 giocatrici diverse, quindi è un'altra squadra principalmente in cui dovevo mettere in campo e comunque anche la difesa ora è ben strutturata, concede poco sia come reparto difensivo ma anche attraverso il nostro portiere che secondo me ha fatto una grande partita, anche Clara Holzer, sempre classe 2004. Da qui alla fine, adesso ancora pochissime partite, si cercherà di far giocare altre giovanissime o si punterà a migliorare ancora l'alchimia tra quelle che sono le titolari? No, sicuramente si punterà a migliorare questa alchimia che abbiamo di già tra giovani e tra virgolette veterani, come ho detto prima, ma soprattutto si cercherà di fare punti possibili perché, come avevo detto in precedenza, la salvezza è stata raggiunta, ora l'obiettivo è cercare di fare altri 6 punti. Perfetto, grazie mister. Con mister Campi al termine della partita del Comunale, una sconfitta che non fa male per la classifica, ma forse oggi fa male per il morale. Sì, decisamente. Eravamo partiti anche secondo me molto bene, avevamo la partita in mano e abbiamo avuto le occasioni per andare in vantaggio, lavorando poi molto bene su quelle cose che avevamo preparato in settimana e poi invece ci ritroviamo nel giro di pochi minuti sotto di 2 gol con 2 praticamente infortuni calcistici e un infortunio purtroppo speriamo non troppo grave al nostro portiere. Sì, ovviamente il primo gol è stato un episodio che ha lasciato molte polemiche, sembrava effettivamente esserci il fallo, c'è stato anche il portiere che è stato costretto al cambio. Sono episodi come questi che poi indirizzano anche le gare del Tavagnacco, soprattutto dal punto di vista mentale, o sono episodi che secondo lei non c'entrano poi nel risultato finale? È chiaro che noi ci ritroviamo sotto di 2 gol e praticamente non era ancora stato fatto un tiro in porta, no? È una partita che rappresenta molto bene la nostra stagione, purtroppo poi da lì a livello, chiaro, siamo già retrocesse, ti ritrovi 2-0 in pochi minuti e crolla un po' tutto e quindi tutto diventa difficile, loro hanno potuto dilagare e quindi secondo me rappresenta molto bene un po' la stagione, no? Abbiamo messo dei buoni presupposti ma poi ci siamo fatte male da sole. Al di là degli errori individuali, una partenza in sordina per entrambe le squadre, visto forse anche l'orario atipico, il campo pesante, poi effettivamente nella seconda parte del primo tempo un Tavagnacco che era uscito dal guscio creando i presupposti migliori, poi nella ripresa però i gol subiti e forse mentalmente è arrivato anche quel blocco che non ha fatto più giocare in maniera pulita la sua squadra, poi anche l'espulsione, da lì ovviamente è andato tutto a rotoli, il risultato è diretta conseguenza. Sì, purtroppo dal 2-0 in poi abbiamo perso proprio l'ordine
in campo, abbiamo provato poi con generosità ognuna magari a cercare di risolvere le situazioni e non è il miglior modo. È un peccato perché poi avevamo anche nel secondo tempo comunque creato il presupposto per andare in vantaggio e abbiamo avuto qualche occasione. Uno dei problemi del Tavagnacco senz'altro è sempre stata la panchina abbastanza corta, in particolare in determinati ruoli, e adesso c'è anche qualche problema fisico dal portiere, forse anche dal suo attaccante di davanti, quindi nelle gare rimaste si cercherà di far giocare qualcuno magari per preservare anche fisicamente qualche titolare, o si cerca comunque di mettere la formazione migliore per fare la figura possibilmente migliore, se possiamo dirlo così? Allora, noi abbiamo messo, come tutte le squadre, abbiamo fatto 3 partite in settimana, abbiamo cercato di ruotare in certi ruoli le ragazze e io credo che comunque ci sono delle ragazze che possono ambire a mettere piede in campo di più e sta a loro, ovviamente, e cercheremo di risolvere come abbiamo sempre fatto. Oggi, insomma, anche oggi non era la prima volta, è entrato il portiere del 2007 e ha fatto la sua gran bella figura. Un'ultima considerazione, questa va detta al di là dei limiti tecnici, basta vedere le ultime 3 partite, gli errori individuali purtroppo hanno pesato parecchio contro il Parma, il mancato posizionamento della linea difensiva, contro il Freedom era stato studiato il posizionamento sui calci piazzati, oggi il retropassaggio errato e poi quell'infortunio appunto di Sattolo in occasione del primo gol. Manca un po' anche di testa a questa squadra che forse si perde nei suoi momenti migliori? Evidentemente, e dovuto forse anche a tante ragazze giovani. Comunque parliamo di portieri minorenni o da poco maggiorenni e magari tante ragazze giovani che magari qualche errore lo fanno e purtroppo nelle stagioni poi storte si pagano tutti. Perfetto, grazie mister.